Musica Francesco forza Forza che sei bravo Musica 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 Grande gol San Paolo Bravi Bravo San Paolo Ale davanti all'avversario Ale davanti Davanti all'avversario E' buona E' buona Non scappare Ma che sei più veloce L'avete più veloce Cristiano Lo sai Cristiano Bravissimo Ordinati Ordinati Francesco ordinato Gira pure Gira Che bello Vedete l'interno avanti No la finta lì Cristiano William chiamata pala se sei sicuro Manda Aspetta un attimo Sì Ves Gioele, Margogna è libero.